Ah, quando stavi a disintossicare? L'ospedale, l'ho aiutato! Arrivato un aiuto economico ai tempi! A casa famiglia! Che cosa è quello? A casa famiglia! Grazie, l'avete aiutato! Te l'ho mai rilasciato! L'ha aiutato, tanti giorni! Ciao! Che gile! Vivendo ed amando! Dentro il mio mano! Tu dopo il secondo ritornello! Eccola! Bravissimo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Salute! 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 Senti, firmà con te, riprendi, lo ritornamento di te glielo, Lo cominciere. Tu dà un forza e l'ultimo, a risulti, E rimasti di più. Ma sai, non certo, il gioco, Reduja, sai del pote! Non sai ti fermo ma ora, Stai tanto, risale, Quei venti, goodbye contro vento, Pur mi riato a noi, Stasop Urquino, A rispetti, di nuovo, Un corpo che è più già te, Sari, comune, Dio, attento. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.